2, 1, vai Fabio, destra 5, 20, dosso, subito sinistra, destra 5, subito destra 5, 50, sinistra 5, 20, sinistra 4, 20, accenno destro, 20, sinistra 5, in destra 5, in destra 5, 10, destra 4, non tagliare, destra 4, non tagliare, subito sinistra 4, 20, destra 4, non tagliare, non tagliare, 50 a vista, al palo sinistra 5, 50, chicane entrata a destra per 3, entrata a destra, questa è stretta questa, sinistra 6, 10, attenzione che scende, sinistra 5, lunga, sinistra 5, lunga, subito destra 5, lunga, accenno sinistro, accenno destro, stai a sinistra per inversione destra, leva, 30, sinistra 4, taglia, 10, destra 4, 2 tempi, 2 tempi, subito sinistra 4, taglia, 20, destra 4 o meno, subito sinistra 3, taglia, 10, destra 4, sinistra 4, sinistra 3, accenno destro, accenno sinistro, al giallo che trovi a destra, a destra 3, 2 tempi, subito sinistra 4, lunga, sinistra 4, lunga, 10, destra 3, taglia, subito sinistra 2, e gira molto, gira molto, 10, accenno sinistro, destra 4, taglia, subito sinistra 2, gira, 20, sinistra 4, taglia, 30, sinistra 4, taglia, 10, destra 2, gira, destra 2, gira, accenno destro, subito sinistra 4, taglia, 20, accenno destro, subito sinistra 2, gira molto, gira, molto, 20, accenno sinistro, destra 4, non tagliare, a vista 50, sinistra 5, 50, al cancello, destra 2, gira, destra 2, gira, sinistra 4, 10, destra 3, lunga, 30, destra 5, 30, sinistra 2, gira molto, sinistra 2, gira molto, 20, destra 3, taglia, subito sinistra 3, 20, sinistra 3, 20, sinistra 3, taglia, subito tornante destro, 20, destra 3, 10, destra 3, 10, destra 5, sinistra 3, 2, gira, taglia, 10, destra 4, 2, gira, 20, accenno destro, subito tornante sinistro, accenno destro, subito tornante sinistro, destra 5, sinistra 4, 5, lunga, 20, tornante destro, 20, sinistra 4, subito destra 5, 25, 20, destra 4, 2, tempi, 20, sinistra 2, subito sinistra 3, e subito destra 2, gira, 20, sinistra 2, gira molto, subito sinistra 3, e tornante destro, 50, alla zebra sinistra 2, destra 2, fine, c'è tantissimo odore di benzina, eh, lo so.